Una coppia si fa un selfie zlinguattando davanti al duomo. Io basso i miei pantaloni e scorreggio. Una tipa in costume si fotografa le gambe davanti a una piscina. Io l'ammiro e poi cago. Un tipo urla quanto il mondo per lui sia una merda. Io ascolto, fiscio un po', e poi di nuovo cago. Infine tiro lo facone. E, for disfatto, chiudo Facebook. Io fodo il papa! Parà!